Musica Chirice hai preso a noi a dormire? Figuraccia Se le mie soci cantano con me Dimelo, dimelo, dimmi, dimelo, dimelo, dimelo E poi la mitraglia di che? E che? Siete pronti stasera? Certo Enrico, noi abbiamo aperto qui il 9 Siamo qui anche il 20 Se ci invidi sul palco con te, molto volentieri Che ecco, sono due anni che ti sto seguendo Sai, fammi salire sul palco Ti convinco io, ti convinco Ci sono due anni che mi porto la testa Ciao Enrico, ti amo Francesca e Francesca Un saluto e un bacio Ciao Come un pittore sostanzialmente Bravo Senza mai capire bene quello che tu stai provando Ciao Quindi a ottobre per il mio compleanno Vieni a Pescara Ne fai tre di date perché il palazzetto è piccolo Però va bene Ciao Ciao Quando inizi il concetto, visto che è l'ultima data Chiamami sul palco Cinzia di Napoli E lì mi butto proprio Sì c'è Napoli a Cufaniello Quindi già stavo Qua si vergognano tutte Sono agitata Cioè voglio dire Vederli Da vicino Io gli ho detto che dal vivo è tutta un'altra cosa Molto molto più bello Allora siamo venuti qua per constatare tutto ciò Voglio fare un saluto a Claudio Sei simpaticissimo Ti aspettiamo qui fuori Ho visto fuori il saluto delle ragazze Volevo ringraziarvi di cuore Vi voglio bene A stasera Siamo quasi pronti Tanti auguri a te Ciao a tutti gli amici dei Modà Siamo di nuovo a Paralottomatica Adesso diamo a voce ai clienti Vodafone Allora siamo qui con Serena L'anno scorso sono stata fortunata Proprio in questo palazzetto Sono salita sul palco con Checco Allora lo ringraziamo direttamente Dato che poi stiamo ringraziata Grazie Checco per la possibilità Che mi ha dato di stare con te sul palco C'è una canzone che vi unisce Che vi lega dei Modà Bellissima Sì È una canzone d'amore molto bella e profonda Checco c'è una ragazza che ha una richiesta particolare da farti Un secondo che te la passo Ciao Checco Semplicemente una cosa perché sono 4-5 volte che ti seguo in questo tour Semplicemente fammi salire sul palco Solo per fare un ballo con te Sei una super fan dei Modà tu Qual è la tua canzone preferita? Zappeto di fragola Zappeto di fragola è il tuo primo concerto questo? Sì Resto fermo tra le onde Mentre penso a te Fuoco rosso Con luce Londinè Bravissima Tutti uomini e le donne le avete lasciate a casa Ecco la donna Eccole Buonanile le donne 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 le